Prendiamo sempre nel libro di Daniele, capitolo 9, dal versetto 20. Io parlavo, pregando e confessando il mio peccato, il peccato del mio popolo Israele, e presentavo la mia supplica al Signore, a mio Dio, per il monte santo del mio Dio. Mentre stavo ancora parlando in preghiera, quell'uomo, Gabriele, che avevo visto prima nella visione, mandato con rapido volo, si avvicinò a me all'ora dell'offerta della sera e mi rivolse la parola e disse: Daniele, io sono venuto perché tu possa comprendere. Quando hai cominciato a pregare c'è stata una risposta e io sono venuto a comunicartela, perché tu sei molto amato. Fa dunque attenzione al messaggio e comprendi la visione. 70 settimane sono state fissate riguardo al tuo popolo e alla tua santa città, per far cessare la perversità, per mettere fine al peccato, per espiare l'iniquità e stabilire una giustizia eterna, per sigillare visione e profezia e per ungere il luogo santissimo. Sappi dunque e comprendi bene, dal momento in cui è uscito l'ordine di restaurare e ricostruire Gerusalemme, dal momento in cui è uscito l'ordine l'aveva dato il re Sirio, che aveva firmato il decreto, l'abbiamo letto nel libro di Esdra. Sappi dunque e comprendi bene, dal momento in cui è uscito l'ordine di restaurare e ricostruire Gerusalemme, fino all'apparire di un unto e di un capo ci saranno 7 settimane e 62 settimane. Dunque, ci sono le 7 settimane per la ricostruzione del Tempio, cioè 49 anni, poi 62 settimane che serviranno per costruire le mura, le piazze, i buchi e tutto questo. Ora leggeremo un po' anche questo ora per vedere come hanno fatto tutti questi lavori qua. Dunque sappi dunque e comprendi bene, dal momento in cui è uscito l'ordine di restaurare e ricostruire Gerusalemme fino all'apparire di un unto, di un capo, ci saranno 7 settimane e 72 settimane. Essa sarà restaurata e ricostruita, piazza e mura, ma in tempi angosciosi. Dopo le 62 settimane, un unto sarà soppreso, nessuno sarà per lui. Il popolo di un capo che verrà distruggerà la città e il santuario. La sua fine verrà come un'inondazione ed è decretato che vi saranno devastazioni sino alla fine della guerra. Dunque ecco le 70, quello che l'angelo Gabriele è venuto per dire al nostro fratello Daniele che era a Babilonia. E perché sempre per rammentare, il popolo di Israele si è trovato a Babilonia perché avevano peccato contro Dio. Allora Dio ha mandato Nebuchadnezzar, il re di Babilonia, per distruggere la città, e Nebuchadnezzar ha distrutto il tempio, ha distrutto le piazze e si è portato tutti gli utensili del tempio che Salomone aveva fatto. Il re Nebuchadnezzar se l'è portato tutto a Babilonia. E vi ricordate, se leggiamo sempre nel libro di Daniele, vedete che il re Belshazzar, quando voleva fare la festa, aveva fatto venire, mentre faceva la sua festa con le sue concubine, ma finché faceva la festa e faceva tutto quello che voleva, Dio non gli ha detto niente. Ma quando si è permesso di prendere quegli utensili che servivano nella casa di Dio per portarlo nella sua festa pagana, allora è lì che la mano di Dio ha scritto contro il muro e la mano gli ha detto: tu sei stato pesato nella bilancia di Dio
e si è trovato zero, non vale niente. E quella stessa notte i Medi persiani hanno preso il regno. E William Branham dice che cosa sono gli utensili di Dio oggi. Quando vedete un fratello o un uomo che ride di un figlio di Dio o che ride di una sorella che ha i capelli lunghi, che porta le gonne, che è una santa figlia di Dio o un fratello che è un figlio, un santo figlio di Dio e ridono di lui, lo prendono in giro, sappiate che quel peccato non sarà mai perdonato. Perché siamo gli utensili di Dio, gli utensili che Dio usa per la sua gloria. Mi sembra che quella citazione lo troverete nell'opuscolo inizio e fine della dispensazione dei gentili, dove il fratello Branham parla di utensili. Noi siamo gli utensili di Dio, siamo i figli di Dio che li usa per la sua gloria. E chiunque vi prende in giro, Dio li farà pagare il prezzo caro, perché è stato scritto che noi siamo cari al nostro Dio. Allora Daniele, quando i figli di Israele erano a Babilonia, a un certo momento Daniele, leggendo gli opuscoli del profeta Geremia, perché bisogna sempre tornare indietro un po' per ricordare alcune cose così rimangono correttamente, voglio leggere una citazione qui prima di andare avanti, perché il fratello Branham dice qualcosa qui nell'opuscolo, perché non siamo una denominazione. Se lo trovo lo leggo qui. Voglio leggere qui, perché William Branham dice: se voi volete fissare qualcosa nell'opuscolo, perché non siamo una denominazione, dal paragrafo 6, voilà, sì, del paragrafo 6, sì. Branham dice così: è l'unico modo in cui si possa quasi farlo credere a una persona e fa capire bene in modo così deciso che dovranno rendersi conto che quella è la cosa giusta. È l'unica maniera in cui possiate ed è l'unica maniera in cui possiate farlo penetrare. Proprio come un mio amico, il signor Wood, con cui sono stato. Se solo si pianta un chiodo a metà e l'assa è tutta allentata, il vento la batterà abbastanza presto, ma bisogna piantarlo dentro, farlo aderire forte. Così, ora, se io davvero esprimerò questo molto rudamente su alcuni di questi punti, e a voi visitatori stasera che continuate a rimanere, io non sto cercando di confondervi, sto solo cercando di far capire bene a questa Chiesa quello che crediamo. Tutti quelli che lo comprendono ora davvero bene dicano Amen. La congregazione disse Amen. Dunque William Branham dice: per farlo entrare bene, se voi state mettendo il chiodo e non lo fissate correttamente, il vento la batterà così forte. È per questo che i fratelli sono sempre la testa in aria, un po' qua, un po' là. Ma quando la cosa è fissata correttamente, nessuno vi porterà via con la lingua del serpente. Dunque Daniele, essendo a Babilonia, ha cominciato a leggere gli opuscoli del profeta Geremia, che lui si è portato indietro, quello che doveva fare quasi tutti i figli di Dio, portare sempre la parola di Dio. E mentre Daniele lo studiava, perché bisogna anche studiare la parola di Dio, non solo bisogna studiarlo, perché Gesù aveva detto ai farisei: voi investigate nelle scritture perché credete che in esse avete la vita eterna e fate bene. Gesù non ha mai detto a loro che è male investigare nelle scritture, perché quando i re magi sono venuti da Erode, quando Erode aveva chiamato gli scribi e i predicatori dell'epoca,
che cosa ha fatto? Dove doveva nascere il Messia? Allora i predicatori dell'epoca, gli scribi, che conoscevano i tempi e la legge di Dio, hanno studiato la Bibbia, sono andati direttamente a prendere il libro di Micaia. Perché tutti i profeti avevano annunciato la venuta del Messia, ma l'unico che ha dato il posto dove doveva nascere il Messia è Micaia. Lui l'ha detto preciso, esattamente. Ha detto, guarda, egli nascerà a Betlemme. Ma Isaia l'aveva annunciato, ma gli altri, no, tutti l'hanno annunciato, ma la persona che ha dato il punto preciso, la città dove doveva nascere il Messia, è stata Micaia e l'hanno studiato. Il problema oggi è che la gente non studia più niente. Allora Daniele, studiando quegli opuscoli, ha capito che il tempo è arrivato di chiedere che cosa ne sarà del futuro del suo popolo. Allora Dio che cosa ha fatto? Dio ha mandato l'angelo Gabriele. Un giorno parleremo dell'angelo Gabriele per vedere chi è l'angelo Gabriele oggi. E là, fratello Branham ne parla, non è che inventeremo qualcosa, vi leggeremo la citazione. Tanto fratello Branham dice, allo stesso modo in cui l'angelo Gabriele ha annunciato la prima venuta, è l'angelo Gabriele che annuncia anche la seconda venuta. L'ha detto il vostro profeta e negli opuscoli. Dunque, leggendo questo, Daniele che cosa? L'angelo Gabriele è venuto per dire, ora ti faccio capire il futuro di Israele, che cosa ne sarà di tuo popolo. Allora 70 settimane sono state fissate per il tuo popolo, cioè 490 anni. E come mi piace ripetere la cosa correttamente affinché egli entra, fuori dai 490 anni, Dio non tratta più con Israele. E quelle 70 settimane sono state date per uno scopo preciso. La città che Nebuchadnezzar aveva distrutta deve essere ricostruita. Il tempio deve essere ricostruito. Le piazze e le mura, come l'abbiamo letto ora, devono essere ricostruite. E tutto questo l'avevano iniziato già e l'abbiamo visto nel libro di Neemia e di Esdra, che hanno ricostruito il tempio in 49 anni, in tempi angosciosi, dove i loro nemici non le lasciavano lavorare. Poi hanno rimesso a posto, parleremo un po' dei fondamenti, perché abbiamo visto che hanno rimesso su piedi l'altare dell'adorazione. E ho detto che è molto importante che l'altare deve essere, perché se l'altare non è messo, se voi non sapete chi state adorando, adorerete in vano. Dovete adorare correttamente. E per questo che l'altare deve essere restaurato. E l'altare è stata rimessa in piedi. E per questo che, fratello, quando voi pregate, avete in testa in Gesù che è da qualche parte con la faccia di Hoffman. William Branham ha detto, io non adoro un giudeo quando adoro Dio. Avete capito? Ma adoro lo Spirito Santo in me, perché lo Spirito Santo è Dio. Ok? Allora, ora leggiamo un po', abbiamo visto dove hanno ricostruito il Tempio. Il mio scopo, facendo questo, è di farvi vedere come sono iniziate le 70 settimane fino a che finiscono. E in mezzo alle 70 settimane hanno ricostruito il Tempio. Mi ripeto, hanno ricostruito le mura, le porte, la città, hanno fatto tutto. In mezzo a tutto questo è nato Giovanni Battista, nelle 70 settimane, è nato Gesù, è nato Maria, tutto. È in mezzo alle 70 settimane che è venuto tutto questo. Dunque le 70 settimane sono iniziate anche prima della prima venuta di Gesù. Perché quando Gesù aveva avuto 30 anni ed è entrato nell'acqua del battesimo, quando Gesù è entrato nell'acqua e Giovanni Battista l'ha battezzato, eravamo alla 69esima settimana e rimaneva una settimana per Israele. Ripeto, quando Giovanni Battista è entrato nel fiume Giordano e Giovanni Battista l'ha battezzato, eravamo alla fine esattamente 69 settimane.
hanno consumato così 69 settimane. Quando Gesù aveva 30 anni, eravamo alla 69esima settimana punto per punto. Ora leggiamo un po', ora prenderò un po' nel libro di Neemia e leggiamo un po' come hanno ricostruito la città, hanno ricostruito i muri. Neemia capitolo 1, prenderò dal versetto 9. Per vedere un po', per farvi vedere come hanno ricostruito le mura e tutto il resto, come l'angelo Gabriele l'aveva detto a Daniele. Mi recai presso i governatori d'altro fiume e diedi loro le lettere del re. Il re mi aveva dato una scorta di ufficiali e di cavalieri. Quando Sembalt, il Coronita e Tobia, il servo Ammonita, furono informati del mio arrivo, furono molto contrariati alla venuta di un uomo che cercava il bene dei figli di Israele. Così giungi a Gerusalemme e trascorsi 3 giorni. Qui è Neemia che sta parlando, perché ora siamo nel libro di Neemia. Voi potete leggere il resto di Esdra e entrare in Neemia. Io volevo andare un po' più avanti per farvi vedere come queste cose qua sono andate. Mi alzai di notte, Neemia dice, mi alzai di notte, presi con me pochi uomini e non parlai a nessuno di quello che Dio mi aveva messo in cuore di fare per Gerusalemme. Non avevo con me altra cavalcatura oltre a quella che usavo. Uscì di notte per la porta della valle e mi diressi verso la sorgente del dragone e la porta del letame, osservando le mura di Gerusalemme, quanto erano rovinate e come le sue porte erano consumate dal fuoco. Avete visto? Le mura di Gerusalemme erano rovinate e le porte sono consumate dal fuoco. Passai presso la porta della sorgente e il serbatoio del re, ma non c'era posto per cui potesse passare la mia cavalcatura. Allora risalì di notte la valle, sempre osservando le mura. Poi, rientrato per la porta della valle, me ne tornai a casa. Le autorità non sapevano né dove fossi andato né che cosa facessi. Fino a quel momento io non avevo detto nulla né ai giudei, né ai sacerdoti, né ai notabili, né ai magistrati, né ad alcuno di quelli che si occupavano dei lavori. Allora dissi loro, voi vedete in che misera condizione ci troviamo? Gerusalemme è distrutta e le sue porte sono consumate dal fuoco. Venite, ricostruiamo le mura di Gerusalemme e non saremo più nella vergogna. Avete visto che l'angelo Gabriele aveva detto che le mura saranno ricostruite in tempi angosciosi. E vedete che quando inizieranno a costruire anche le mura, i nemici di Israele si metteranno contro di loro, come l'hanno fatto anche per il Tempio. Ha detto, allora dissi loro, versetto 17 di Neemia capitolo 2, allora dissi loro, voi vedete in che misera condizione ci troviamo? Gerusalemme è distrutta e le sue porte sono consumate dal fuoco. Venite, ricostruiamo le mura di Gerusalemme e non saremo più nella vergogna. Raccontai loro come la benefica mano del mio Dio era stata su di me e riferì le parole che il re mi aveva dette. Quelli dissero, sbrighiamoci e mettiamoci a costruire. E si fecero coraggio con questo buon proposito. Ma quando Sambalt, il Coronita, e Tobia, il servo Ammonita, e Geshem l'arabo lo seppero, si fecero beffe di noi e ci disprezzarono dicendo, che cosa state facendo? Volete forse ribellarvi al re? Allora risposi loro, il Dio del cielo si farà ottenere successo. Noi suoi servi ci alzeremo e ricostruiremo, ma voi non avete né parte, né diritto, né memoria a Gerusalemme. E dunque, domani leggeremo il capitolo 3 per vedere come i lavori sono andati avanti, come hanno ricostruito il muro completamente in tempi difficili.
e i nemici di Israele che sono venuti a Gerusalemme, perché quando il re Nebuchadnezzar li aveva portati via Israele, un altro popolo si è impiantato là. E c'è stato matrimonio e falsi matrimoni all'epoca. E sono quelli là che ora hanno cominciato a creare problemi a Israele per ricostruire il Tempio, per ricostruire le mura. Come lo dico, questo qua è per farvi vedere che quello che l'angelo Gabriele aveva detto a Daniele, che le mura e le cose e le piazze saranno ricostruite in tempi angosciosi. E si sono messi a lavoro e l'hanno fatto. Dunque le 70 settimane sono iniziate da tempo. E sto facendo questo piano finché arriveremo all'ultimo 3 anni e mezzo. E vedremo come le cose che devono succedere in mezzo ai 3 anni e mezzo le faremo vedere anche nella scrittura. Le leggeremo negli opuscoli e vedete come sono state adempiute. Che Dio vi benedica.